Musica Bella a tutti ragazzi E ora Luigi facciamo la finita Tutti gli indizi sembrano condurre a quel mitiglioso portale in terrasso Il Pascoppio non riesce a individuare il frammento di un'oscura da nessuna parte Non può essere che lì E tutto vale per Rebu Deve trovarsi oltre il portale E sarà se salto inferocito Dato che hai catturato tutti i suoi spettri Senza dimenticare tuo fratello Mario Rebu deve averlo portato con se al tuo portale Quindi come dicevo E ora il momento della verità è arrivato Ascolta Luigi se Ehm se non dovessi tornare Sapi Ehm Sapi che sono orgoglioso di te figliolo Molto orgoglioso In bocca al Bu Ora muovi quelle chiappe flaccide E vai a fare sto cazzo di Bu Sì sì Grazie posso starmi Che be Complimento Cioè che cazzo ho detto Complimento Il portale è luce dietro di te Dovresti entrarci per forza Cacchio ci risucchia A te Iiii Fantattico E dove cacchio ci troviamo Nella Troia Luigi sei cieco Non vedi che è l'oscura dietro di te Allora Vi vediamo che Questi sono dei mitriosi tappeti Infiniti Vabbè, vabbè, poi andiamo all'oscura Niente di più facile Fantasma, quando tu stavi che mi ha detto in bocca al buro Non intendeva a te Vabbè, è l'ultimo possessore del gioco Perché appunto quale è quinto Allora, per sconfiggere bisogna prima attirare tutti i cavalieri qui Perciò, vieni qua Così cadono tutti e due Cacchio Mi scappa Vabbè, cioè, la prima volta Avevo a che fare con tre Con tre Cavalieri Tu vieni qua, suicati Ciao, ciao Capà Occhio all'ultimo Mo' che fai che non sono più i cavalieri E soprattutto dove cacchio è andato Eh no, c'è sembra Ha davvero esagerato quel possessore Troia, scappa Adesso ha mai a che fare con un gigante cavaliere Niente di meglio Cacchio Cacchio Allora, per sconfiggere bisogna Tirare su i piedi Uno e anche l'altro Sì Sì, sepprò se il luci Ci riesce Uno Mi proviamo E' stato però Non sbagliare Ce l'ho fatta Alleluia Proprio E ragazzi Questo è un bug Proprio dopo I patatini Sono bianchi Non Rosso Come l'ho Sospettato prima Vabbè Accapiamo Sto ultimo Possessore Del gioco Di che cacchio Luigi Dai Vediamo un po' Che c'è in giro Prima di vedere Devi ripetere Sarà l'ultima Luna scura Tutto c'è niente Vabbè Prendiamoci l'ultimo Pesso Dalla Luna scura Ce l'abbiamo fatta Abbiamo raccolto L'ultimo Pesso Nella Luna scura Ora Lui Ce lo mette Nel suo Puntino Segreto Ce l'hai fatta Figliolo Ce l'hai fatta Davvero L'ultimo Pesso di Fama Luna scura Non sarà facile Ma cercherò Di tirarti fuori Da quell'orribile Illusione Forza E' un momento Cruciale Non deludermi Ecco Ce l'abbiamo fatta Oro Eh Grazie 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 Ok Ritorniamo indietro Eh Ti diamine Luigi dove sei? Ehi I Grazie.